questo nuovo video andremo a sostituire i manicotti del raffreddamento alla GT. Questa è una modifica che consiglio a chiunque abbia un'auto anzianotta o di cui non conosce il passato. Un manicotto rotto può arrivare a farci spendere tanti soldi e a fare tantissimi danni, soprattutto nel momento proprio sbagliato, per dire mentre siamo in autostrada si spacca, potremmo arrivare anche a dover dire buttiamo via tutto il motore, oppure nel migliore delle ipotesi a rifare la testata. Nel mio caso fortunatamente si è rotta a pochi chilometri da casa. Fortunatamente, conoscendo l'odore del paraffino, che è un odore proprio dolcino, un po' chimico, no? L'ho spento immediatamente. Fortuna vuole che appunto, essendo a pochi passi da casa, il motore non è mai arrivato in temperatura, non ha creato alcun tipo di danno. Per ripartire sono andata a una carrozzeria che era lì vicino. Purtroppo non mi hanno saputo dare un manicotto alternativo perché quelli della GT sono veramente grandi, 28, e quindi mi hanno gentilmente indirizzato a un'officina di trattori. Sono riusciti a trovare un manicotto della giusta dimensione, così sono ripartita per un paio di settimane. Nel mente avevo già ordinato i manicotti nuovi, non ho fatto grossi spostamenti, che avevo paura che anche gli altri si crepassero, perché a toccarli erano, come si dice, croccanti, ecco, erano un po' croccantini. Nice. Quindi ho preferito non fare viaggi lunghi, però per piccoli spostamenti è andato molto bene. Adesso voglio farvi vedere il manicotto incriminato e come davvero una piccolissima crepa possa creare un danno incredibile in tutto il motore. E poi procediamo con l'unboxing e montaggio e rimontaggio delle nuove parti. Questo è il manicotto incriminato e questo qui che potete vedere, cioè, è grande quanto un mio dito indice, io non è che abbia delle manoni giganti. Questo ha fatto un casino della Madonna.